Vedi che è giusto adesso. Così è giusto. No, adesso mi batte. No, adesso Simo. Simo la state già in televisione. No, certo. Parola massacra. Montante Simo. Hai basato. Cioè dopo mi tocca andare a mangiare di nuovo perché già è smaltito tutto qua. L'altro pugno Simo. La tv. La tv. Vai. Montante. Dal basso verso l'alto. Non vuoi. Nessù la guardia. Vai. Dai, dai, dai. Oh, ti ho centrato. Vai. La tv. Eccolo qua il tappeto. No. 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 No.